Addio, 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 addio. Oh mamma, mi parla! Chiara, non raggi te! Chiara, giù e te mani male! Allora sbua, vi lascio! Chiara, mi ha detto di farglielo per il traverso, è uguale! Per il traverso, chiara? Ecco, va lì, va lì! Chiara, chiara? Chiara, chiara! Chiara, chiara! Chiara, chiara! Chiara, chiara. Chiara, chiara, chiara! Passi! Ha, size, 006 Eccolo, ecco l'ora, ecco l'ora, ecco l'ora electro, electro, electro stampa il verano questo è il prezzo eh, vai vai lì qui vai lì vai lì vai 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 l'oletto ecco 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 dai dai qui no dai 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 ti segui l'uoto